Preghiera a Santa Maria Bertilla Boscardin, nel nome del Padre, del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. O umilissima Santa Maria Bertilla, casto fiore cresciuto tra le ombre del Calvario, che esalasti il profumo delle tue virtù al cospetto di Dio solo, a conforto dei sofferenti, noi ti invochiamo. Beh, ottienici dal Signore la tua umiltà e carità, per cui tanto gli piacesti e quella fiamma di amore purissimo che tutta ti consumò. Insegnaci a cogliere frutti di pace, dalla perfetta dedizione ai nostri doveri, a meritare, per tua intercessione, la grazia di cui abbiamo bisogno e il premio eterno nel cielo. Amen. Amen. Amen.